Claudio Bertorelli, factotum del festival. Si conclude la 7ª edizione di Comodamente, riusciamo a tracciare un bilancio? Volentieri, il bilancio che porto a casa è che Bertorelli non è più il solo factotum del festival, perché questo festival ormai è diventato, ha raggiunto una dimensione collettiva nella quale Bertorelli forse continua a metterci la faccia, ma anche per lui è venuto il suo tempo, nel senso che la faccia oggi ce la mettono tutti quanti, tutti quei soggetti, sono 134 nella 7ª edizione, che hanno firmato un patto scritto con il festival e che consente questo patto di far emergere veramente la grande dimensione partecipata e collettiva dei soggetti, nonostante purtroppo devo registrare la stampa locale di questa mattina ancora una volta, ho l'impressione che vada in un'altra direzione, ma non è il momento di fare polemiche. Lei parla di presenze, quindi la polemica, cioè non ci sono state le presenze che si aspettava o delle precedenti edizioni? No, spengo assolutamente questa voce. Chiara Serravalle ieri sera credo non possa permettersi di dire questo, mi riferisco a una cosa che riguarda la prima tappa, ma lo scopo di quest'anno era al 7º anno di inventare un'altra cosa ancora, cioè la parata. La parata è iniziata alle 7 di mattina del sabato e alle 7 di mattina dovevano andare in scena delle cose finalizzate a raccogliere il materiale di quello che diventerà il docufilm del festival. Per la prima volta il festival produce un docufilm, posso dire in anteprima che verrà presentato alla Triennale di Milano entro la fine dell'anno, spero anche qui. Ma è necessario, e il grande risultato di quest'anno è che risulta necessario affermare definitivamente su scala nazionale questo festival, che è l'unico festival che sta facendo lavorare la comunità locale. Gran parte del programma, chi era ieri in città avrà trovato cose che non erano a programma, ma non perché ce ne fossimo dimenticati, ma perché questa era la reazione della comunità spontanea, sulla quale è inutile che il direttore artistico vada a dire no, quella musica non va bene, quella mostra non va bene, è invece importantissimo che tutte quelle cose vadano in scena, non rappresentano il programma scritto scientificamente durante l'anno, ma rappresentano la presenza della comunità. E Comodamente, a differenza di tutti gli altri festival in Italia, e nonostante insomma, questi continui serpeggiamenti locali, mi sembra sempre molto meno forti, si sta affermando in questo modo, cioè le case si aprono, i fruttivendoli ospitano lavoratori con i bambini, insomma tutte queste cose qua che sono veramente la grande realtà del festival. Gli ospiti, adesso abbiamo in corso l'ultimo incontro con Fornero e Treu, benissimo, ma questo non è un festival che mette in scena ospiti, è un festival che mette in scena un programma assolutamente collettivo. La scelta di portarsi la sedia da casa è stata un po' scomodamente, forse, però. Beh sì, però faceva parte di quelle punture che il festival dà alla città, nelle quali credo moltissimo. Ha poco funzionato, probabilmente anche per un ritardo di comunicazione, ma bisogna misurarsi con queste macchine complesse, no? Per capirne veramente il senso. Ho visto anche gente che è arrivata con degli ombrellini improbabili, tutte reazioni. I Malini dicono però che forse non avete combinato con chi vi dava le sedie, quindi avete inventato questa soluzione. Questa è fantastica, questa è fantastica. Questa città però, siccome questa è una radio locale, una TV locale, siamo una radio e siamo una web TV. Esattamente, meno scuso, è la stanchezza di 3 giorni questa. Ecco. Questo passaggio dalla cultura del dubbio alla cultura del sospetto, bisogna stare molto attenti, perché poi gli stessi soggetti che producono sospetto poi non riescono a reggerlo. Il festival è una grande operazione e l'Italia lo dice. E tantissima gente in città lo dice, ma è la gente che non va sui giornali, no? Allora bisogna veramente stare attenti, perché poi non è un problema chiuderla qui, Il Bertorelli è già pagato da 7 edizioni, deve solo finire di pagare i debiti piuttosto, o meglio la fondazione che oggi promuove questo festival, no? Se vince quella logica del sospetto, Comodamente andrà da un'altra parte, semplicemente, con grande serenità. L'importante... Aveva già detto l'anno scorso questa cosa, che forse si spostava a Vicenza, però duro. Siete ancora qui in realtà. Non l'ho detto io che si spostava a Vicenza, non ho mai detto né di questa città né che si spostava. Continuo a sollevare il dubbio, no? Su qual era il vero attecchimento del festival in città, ma lo faccio soprattutto per far emergere tutte quelle persone che affiancano il festival e che appunto non vanno sui giornali. Abbiamo fatto un laboratorio di giornalismo il venerdì, a cui sono invitati tutti. La Scuola di giornalismo del Veneto ha organizzato il laboratorio di giornalismo al festival.
non capisco questa formula per cui sembra che improvvisamente noi ce la tiriamo. Non è niente di tutto questo. Il risultato è sotto gli occhi di tutti. E io credo che lo sia anche sotto gli occhi della stampa locale, no? E bisogna anche riconoscerlo onestamente, no? Cioè, non si può continuare a lavorare con il potere della stampa. Abbiamo fatto un dialogo il venerdì con i direttori giornali che hanno esattamente detto questo, hanno detto siamo noi schiavi di noi stessi, no? Allora anche i redattori locali devono venire al dialogo, prendere parola e dire la loro, ma pubblicamente. Noi c'eravamo venerdì. Esatto, infatti voi voi insomma avete una tradizione legata al festival di grande sostegno, insomma, ecco, per cui, ma non voglio assolutamente evocare questo, perché in realtà il risultato è un risultato incredibile, straordinario. Questa prova della parata, dalla quale uscirà un docufilm, è un'esperienza straordinaria. Bisogna avere la forza anche di capire che queste operazioni non sono fatte solo per riempire le piazze, non sono fatte solo per questo, sono fatte per tirar su anche il pensiero della gente. La cultura non è l'orario del tempo libero, è il grande manipolatore di senso che ci resta. Comodamente ha cercato di affermare questo in questi anni. Questo sicuramente, però da parte dell'amministrazione poi loro vogliono i dati, vogliono il turismo, vogliono la partecipazione, si riempiono la bocca che gli hotel sono pieni, in realtà magari non lo erano, non lo so, mi dica lei. No, è esattamente il contrario, lo dico io, come gli hotel sono pieni, noi abbiamo dovuto alloggiare ospiti fuori dalla città. Ripeto, attenzione a questa cultura del sospetto. Il passaggio dal dubbio al sospetto è una cosa nella quale la città di Vittorio Veneto è inchiodata. Fate attenzione, lo dico a tutti, è inchiodata. Noi abbiamo dovuto alloggiare ospiti fuori dalla città perché non c'erano più camere. E so che ieri sera i locali di Serravalle sono impazziti. Cioè, le vogliamo vedere queste cose oppure no? Quindi i numeri cosa diciamo? Quanta partecipazione c'è stata? Non lo so, non lo voglio dichiarare. Tutti vedano con i propri occhi e decidano di dire quello che ritengono, no? E faremo una conferenza stampa comunque, nel senso che oggi è domenica mattina, il festival è ancora in corso, non è ancora concluso. Noi vogliamo essere sulla notizia, quindi cerchiamo di anticipare i tempi. Beh, io posso dire che ad esempio l'immagine che ho avuto ieri sera di Serravalle, ecco, era un'immagine ancora superiore rispetto a quella dell'anno scorso. Perché? Perché si sono aggiunti a Serravalle quegli eventi collaterali di cui parlavo, cioè sapendo che c'è il festival apro le mostre. Ieri sera credo aprissero a Serravalle 4 o 5 mostre, che ripeto non c'erano a programma, ma perché avevano una curatela scientifica che non aveva a che fare con le scelte di programma. Ma io sono felicissimo che in occasione del passaggio del festival i soggetti reagiscano e invece che andare al mare stanno e immaginano una propria mostra, no? E infatti la reazione a Serravalle ieri sera è stata incredibile. Questo è comodamente e questo va capito. In un momento di crisi un festival che sicuramente ha dei costi importanti, come fa a sostenersi? Cioè, possiamo togliere qualche sospetto che dicevamo prima che magari in qualcuno ci può essere? Ma questo è il festival più povero d'Italia, cioè, dipende anche da che livello decidiamo di misurarci, no? Se comodamente si misura con Mantova, con Pordenone, con Modena, Carpi, Sassuolo, ricordiamo sempre che quelle operazioni costano dal €1.000.000 in su, no? Parliamo dell'ordine delle centinaia di migliaia di euro. Quest'anno comodamente credo chiuderà, come gli altri anni, con un investimento di circa 50-60 mila euro cash. Cash vuol dire investiti dal soggetto promotore ufficiale, cioè la Fondazione Fabbri, e altrettanti che salgono dal basso e con quei patti di cui parlavo prima. Quindi è un'operazione, diciamo, da circa 100 mila euro, un fattore 10, un fattore 15 in meno rispetto a quelle altre operazioni, no? Quindi i numeri parlano da solo. Cioè non è che la cultura non costa, ma crea valore, la differenza è quello. Non possiamo continuare a ragionare sul fatto che la cultura è una cosa come un'altra, tra l'altro, no? Cioè, questa grande balla per cui la cultura non deve fare le cose senza budget. Ma chi l'ha detto? Chi l'ha detto? No? E se tutti gli albergatori hanno lavorato, quella è creazione di valore. Se tutti i ristoratori hanno lavorato, quella è creazione di valore. No, valore economico che si ripartisce a cascata su tutti. No? Questo è il ragionamento. Dobbiamo assolutamente eliminare la definizione della cultura come oggetto del tempo libero. Finché non riusciamo a fare questo, è come la questione del paesaggio. Sapete, io mi occupo di paesaggio. In Italia tutti ancora, moltissimi soggetti, credono ancora che il paesaggio sia il bel paesaggio, quello della collina toscana, ecco. Niente di tutto questo, la Convenzione europea lo dichiara finalmente, no? Il paesaggio sono tutti
i territori trasformati consapevolmente dalle proprie comunità, belli, brutti, meno brutti, no? Dobbiamo assolutamente sminare questa situazione. E in questo Vittorio Veneto è un laboratorio straordinario, perché ha, da un certo punto di vista, fatemelo dire ancora una volta, una cultura del sospetto molto alta, ma anche comodamente, cioè le due cose diametralmente opposte, no? Su questo bisogna lavorare, su questo i media locali devono farsi portatori di questa cosa, altrimenti vincerà l'una e va bene, noi andremo da un'altra parte. Io credo di essere stato coerente in questi anni, continuo a dire sempre la stessa cosa. Vittorio Veneto è un laboratorio perché ha la cultura del sospetto, ma anche comodamente, o altre cose, cioè, io non dico che comodamente sia l'unica, però insomma qualche cosa ad una scala molto vasta l'ha dimostrato. Ecco.